All'interno della nostra manifestazione, come tutti ben sanno, abbiamo anche dei premi speciali. Il primo premio speciale che presentiamo questa sera è dedicato ad un personaggio che noi, soprattutto qui a Catania, abbiamo amato e che ancora continuiamo ad amare. Il premio alla carriera sportiva quest'anno è un premio, secondo me, di grande qualità. E allora invito qui sul palco per ricevere il premio alla carriera sportiva Gigi Chiavaro. Ciao Gigi, ma perché non potevo dire queste parole? Insomma, alla carriera, perché la tua carriera è stata una carriera bellissima. Ma sicuramente sì, come calciatore sì, come allenatore un pochettino meno. Vabbè, ma rimane comunque quello che è stato fatto. Sì, indubbiamente, d'altronde allenare 22 anni non è facile, però mi accontento di questo. Tra l'altro a premiarti sarà insomma il presidente dell'AEC di Catania, José Sorbello, che io invito qui sul palco perché insomma lui che rappresenta la categoria degli allenatori a Catania più di tanti altri potrebbe e darà sicuramente il giusto verso a questo premio che è corposo, perché la carriera quando lascia il segno è bella anche ricordarla e farla viva sempre. Grazie, ciao José. José, possiamo consegnare la targa a Gigi? Ecco, perfetto. Un applauso per Gigi Chiavaro. Ha detto che ha fatto una carriera da allenatore un po' così e così. Io non penso, perché qualche campionato l'ha pure vinto, ma la carriera comunque da calciatore è stellare, José. Possiamo gridarlo ad alta voce? Sicuramente. Molti dei presenti devono andare a cercare nell'almanacco, no? Tutte le vicende che hanno riguardato la vita calcistica di Gigi. Diciamo che chi ha superato gli Anta lo conosce, dai. Però quello che ha fatto è scritto lì. Io ho avuto la fortuna di giocarci insieme. Sono stato io la fortuna. Ero più piccolo. Allora, in quel tempo ero io più grande, allora, però lui più piccolo, come dice lui, già insomma, faceva intravedere queste grandi qualità e quindi la possibilità di fare una gran carriera come quella che ha fatto. Insomma, però voglio dire, non è una parola di convenienza, ma voglio dire, quando si parla di Gigi Chiavaro si parla del grande giocatore, ma io parlo anche del grande bravo ragazzo, della persona per bene che è accanto a me e che fa dei valori umani e soprattutto Condivido. civili e di rapporto, insomma, il leitmotiv della sua vita. Io sei troppo buono. No. È vero. È la verità, è una verità che viene vista tutti i giorni e viene apprezzata da tutte le persone che ti conoscono, tutte quelle che hanno a che fare con te. Quindi, hai visto, ho fatto bene a farti premiare da José, perché insomma lui ti ha dipinto in maniera perfetta. Abbiamo un premio anche per José. Un riconoscimento per questa quinta presenza alla quinta edizione, perché l'AIEC, come sanno ben tutti, è insomma in prima linea per insomma la realizzazione di questo evento. AIEC che quest'anno, devo dire, ha dalla sua i numeri, che sono veramente tanti, aumento di iscritti, tante iniziative che hanno veramente coinvolto insomma chi ama questo mestiere. sì, stiamo dando conto allo statuto, cioè quello che prevede la nostra missione, cioè quella di stare accanto agli allenatori, di tutelarli, di aggiornarli e di formarli costantemente. Il 2017 è stato un anno importante, abbiamo organizzato 15 eventi e quindi noi rappresentiamo gli allenatori, ma siamo dentro la Federazione Gioco Calcio, Federazione Italiana Gioco Calcio, con la quale collaboriamo affinché questo sport diventi sempre un momento di attrazione per i giovani e possa servire anche
per migliorare i rapporti fra le persone, insomma, non deve essere soltanto visto come uno scontro. Assolutamente. Spesso è un incontro, si incontrano persone attraverso il calcio che probabilmente senza questo mezzo non si sarebbero mai conosciute o incontrate, e questo è il bello del calcio. Perfetto, grazie a José Sorbello, presidente dell'AEC di Catania. Grazie José. Complimenti ancora una volta a Gigi Chiavaro per il premio alla carriera sportiva all'interno dei Penalty Awards 2018.